Musica Ehi Ehi Ma non siamo, con mano piano, con lenti. Trudo! Questo non tirerà i denti. Ma c'è un studio che stava piano come nell'isola Le vintiamo dal cubale Oggi già le decassiamo e le non mette a vento le dà. Come un vento di piano, eccolo qua. Gli amici, rige un po' di più. Ma io, vediamo che faccio rimanere, giochiamola. No, vogliamo. Poi, io, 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 io. E l'aria più frizzando e giusta ca in capitale. E la luce è lassù, con i suoi raggi. Come si fa? Come si fa? Come si fa? Che ricordiamo? Che ricordiamo? Che un tappo? Che un tappo? Che un tappo? Che l'aria un altro sono i tutti? Come si fa? Che è un tappo? Che passa e va, ti insegna, adatte e far come è lì, scoprendo che la segna tu ti renda, in ogni qualche anno scoprirà. Oh! Un segno! Che è aperta, a superare te. Scusa! Lola, ti vedi ad aiutare? Decazzi a Natale. Aspetta Luda, Lilo ci vuole. Non so, non vuole un po' più. Ma Lilo, va a brincare. Scusa! Giusti gli amici per la pelle. Rendita che va bene. Scusa, non vuole un po' più già. Grazie a tutti.